Con la Royal! Con la Royal! Questa è la coalizione! Con la Royal! E' le Noir fuori! E' le Noir fuori! Certo, certo, vedo già in difficoltà, Veronica! Dicci che Veronica vince il primo anno! No, la Veronica la vede in difficoltà! Vedo bene Cristina! Vedo bene Cristina! Vedo il pelo di Veronica! Vedo bene Cristina! Sono ormai già cavate! Ma cosa è successo? Cristina inizia! L'unica con le mutande rimasta! Ma non ce l'ha nessuno! Ma non ce l'ha nessuno! Non ce l'ha nessuno! Eccetto! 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 Tutte sento mutande! Mandiamo dentro gli uomini! Ok! Ok! Buio, fatti avanti! Guardalo! Con il suo mister! Fatti un applauso a Buio! Un grandissimo Buio! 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 Amine, è visto come. Amine, Amine. Amine. Termin. Amine. Come ti chiari, come ti chiari? Cac. Cacchi. Carli. Carli, però, com'è calma uh. Ciao, il menaggio un po' più. Oh. Allora facciamo tre danni contro due uomini Ci vuole tanto, mi raccomando Allora, adesso che non succede Baracca 1, 2, 3 Tutti contro tutti Allora, guarda lì Oh no Gemini Grazie a tutti noi Aspetta, stai male, stai male Mi state evitando Carmi, carmi Grazie, so premio la mutanza veloce Grazie, bravo Grazie, grazie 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 Bravo Eleonor Eleonor, è stato bravo Non lo vuole Ok Eleonor ha detto Carmi Eleonor ha detto Un po' più in sasso Sasso Puglio! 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 Puglio è un gran uomo, guardate! No, lui no, ma sei finocchio! Guardi la maldicola, guardi la maldicola, guardi la maldicola! Guardi la maldicola! Finocchio! Ho capato di buttare il mio! Guardi, si fuori, mi sono scopo! Adesso è scopo! Puglio è un grande, in tutti i 10, veramente! Adesso bisogna finire di cavare in montagna delle donne, però, non c'è niente da fare! Dai, oh, di calma! A tre! Uno, due, tre, si riparte! Dai la mola, lei! Guarda Charlie come è bravo, vedi? Guarda, Puglio! Puglio! Guarda, Puglio! Ci si fa una maldicola, non c'è per il caldo! Moschieramento! E' nostra maschina questa qua! Servendo! Ma regardingità! la tua lanterna dorata, tira fuori il tuo scettro d'oro, fanno tontolare, altra è, ci manca una mutanda, mi sembra di vedere, Cristina, manca Cristina, ora il gioco finisce quando manca Cristina, oppure buio, oppure buio, bravo con il tuo figlio, perché buio fa fuori, guarda le sue amiche che sono già pronte perché mi imprendono, ragazzo, se ne incalziamo la puglia, perché, adesso, se ne avete tirato il gioco di un tanto, lo hanno rivisto burio,одdio svinga, svinga come una tappa svinga, sfiga come una sopaccia, al 3, al 3 riparte la sfida, quando se stete, poi muosciami il paio e sociafrire, ciao stakeholder, sono chiusi a butarn Nat million, è un grande줘 bello, ma dai adesso fatti quello che mi pare aspetta no a voi no se sei un grande è un po' stiguri su buio allora io direi io farei un grande applauso alle 8-13 e tutti i giorni